Quando ci guardi sotto le mutande e tu non ti chiamiamo qualcosa di grande, ma che non va? Noi siamo i sardi, noi siamo i sardi, tra i pescatori Mentre nel vento parliamo il vialetto, le donne chiamano i cittadini Ci piacciono le donne con i tradessero, ma non ci va bene se che segnano meno, siamo i sardi Dal centro della Scaffa, fino al Golfo dell'Asinara, tra i popoli gagliardi I migliori sono i sardi, i migliori sono i sardi, i sardi, i sardi Grazie! Grazie!